Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Oggi parleremo di libri. 10 più 1 libri per conoscere di partenza i Longobardi. Bentornati sul canale, dicevamo. Una delle richieste che ci viene fatta più spesso è quella appunto relativa alla bibliografia. Noi tendiamo sempre a mettere in descrizione nei video le nostre bibliografie di riferimento, ma molto spesso ci viene chiesto appunto un parere complessivo, i libri che consiglieremmo, e quindi eccoci qui oggi con i 10 più 1 libri. Perché 10 più 1? Perché 10 riguardano l'argomento longobardo in senso stretto, e l'11° invece riguarda l'approccio alla tematica storiografica longobarda. Partiamo dall'inizio. Libro 1. L'Historia Langobardorum di Paolo Diacono. È ovviamente irrinunciabile. È il primo tomo da avere a disposizione e lo trovate in 1000 edizioni, in 1000 traduzioni, ogni traduzione è leggermente differente, più ragionata meglio è. Noi qui abbiamo quella della Schira, ma in realtà ce n'è diverse altre. Non ha bisogno di presentazioni, è un testo scritto appunto da Paolo Diacono alla fine dell'VIII secolo, quindi un testo sui Longobardi, scritto da un Longobardo che però aveva anche servito alla corte di Carlo Magno, quindi un sacco di riferimenti. Il rumore che sentite è la gattina che si mangia i libri. Libro 2. Le leggi dei Longobardi. Alcune informazioni presenti nell'Historia Longobardorum traggono origine proprio dall'Origo presente all'inizio delle leggi dei Longobardi. Ora qui noi abbiamo un'edizione Viella a cura di Claudio Azzara e Stefano Gasparri, e ovviamente ne trovereste anche altre, ma noi con queste siamo trovati molto bene. È utile per comprendere la società longobarda, è utile per avere degli insight su piccoli aspetti di vita quotidiana che altrimenti, soprattutto dalla parte archeologica, ci restano un pochino in secondo piano. Libro 3. La cultura tradizionale dei Longobardi, Stefano Gasparri, 1983. Perché vi do anche la data? Perché è una visione del lavoro di Gasparri che poi lo stesso Gasparri rivedrà andando in altre direzioni, quindi non è il Gasparri di oggi, però è sicuramente ricchissima di informazioni, soprattutto appunto sulla questione della cultura tradizionale. È un'analisi comparativa che prova a scoprire quanto della cultura pre-cristiana potesse essere ancora presente nei Longobardi al loro arrivo in Italia e quali siano gli aspetti di quello che ci è arrivato della loro cultura fino al giorno d'oggi che ci permetta di intuire questi aspetti. Eccoci. Libro 4. Stefano Maria Cingolani, Le storie dei Longobardi. Anche questo è un testo abbastanza datato, ma si occupa di analizzare in maniera comparativa le storie dei Longobardi, come dice il titolo, cioè l'istoria, l'Origo, i riferimenti nelle altre epopee europee, e tentare di collocare quindi i Longobardi all'interno di uno scenario più ampio e di analizzare le fonti e l'evoluzione delle loro culture e della loro cultura tout court. Libro 5, che in realtà sarebbe 5, 6, 7, 8, volendo 9, ma li mettiamo sotto un'unica posizione pur essendo una collana. Sono infatti i libri della collana nota come Archeologia barbarica. Splendida collana. Ogni tomo ha un argomento principale di riferimento. Noi qui abbiamo i primi 3, il quarto in questo momento è fuori sede, il quinto sta per venire pubblicato. Il quinto promette di essere tra l'altro un volume eccezionale a cura del professor Marco Valenti su il Barbaricum in senso lato. Ad esempio il primo volume si intitolava Archeologia dei Longobardi, dati e metodi per nuovi percorsi di analisi. Il secondo era Città e campagna, culture e insediamenti fra secolo VI e IX, e poi Migrazioni, clan culture, archeologia genetica ed isotopi stabili, uno dei libri più importanti degli ultimi anni da avere. Passiamo poi alla quinta e sesta posizione, che sono insieme. Perché? Perché sono cataloghi di mostre. Sui Longobardi si sono fatte molte mostre, mostre ricche, mostre ben curate, e l'ultimissima è questa. Longobardi,
Un popolo che cambia la storia. Era la famosa mostra con 3 sedi, Pavia, Napoli e San Pietroburgo. Abbiamo avuto la fortuna di partecipare in quanto gruppo di ricostruttori all'inaugurazione della mostra a Napoli e di visitare invece l'esposizione di Pavia insieme ai colleghi di Wulfednas. È stata una mostra importante, ma soprattutto il testo è un testo con ricche informazioni. Scusate, la gattina stava per far cadere la videocamera. Perché però ci sono 2 volumi? Potrebbero essercene altri 4 o 5. Noi abbiamo scelto 2 perché mettiamo in correlazione una mostra nuova, nuovissima, l'ultima, con una mostra che ha fatto epoca, cioè la mostra fra 89 e 90, realizzata fra Cividale e Villa Manin, sui Longobardi, la grande mostra che ad esempio ha segnato la generazione di noi membri della Fara, tranne i più giovani, perché è quella con cui i Longobardi sono entrati nelle scuole. Ecco, al di là del fatto che alcuni reperti sono presenti in uno e non nell'altra, quindi comunque le informazioni sono molto interessanti, leggerli in maniera comparativa permette di approfondire moltissimo come si sia evoluta l'analisi sullo studio archeologico dei Longobardi e sul modo in cui vengano divulgati. Prossimo libro, tomone, anche in questo caso, Le necropoli longobarde in Italia, atti di un convegno, molto molto interessante perché permette appunto uno sguardo non alla singola necropoli ma alle necropoli nel contesto generale. Scusate, devo mandare fuori la gattina, ha fatto troppo rumore. Ecco, adesso la sentirete miagolare da fuori della porta. Comunque, come dicevo, permette uno sguardo d'insieme, quindi qualcosa di assolutamente unico. La collina di San Mauro a Cividale del Friuli. Ok, non è solo campanilismo, c'è un motivo dietro questa scelta. E il motivo è, qui nel volume che abbiamo elencato precedentemente si parlava di necropoli in senso lato, ma ovviamente i singoli articoli non possono approfondire completamente quanto gli archeologi abbiano sviscerato gli studi sulle singole necropoli, e allora bisogna prendere in mano i tomi riguardanti gli scavi specifici. Ovviamente noi facciamo riferimento a Cividale, se voi fate riferimento ad altri contesti geografici approfondite quelli. Nel nostro caso San Mauro è la pubblicazione più recente che analizzi uno scavo completo, non è il ritrovamento più recente, stiamo attendendo con ansia le pubblicazioni della necropoli della Ferrovia ad esempio, ma è diciamo appunto quella che a livello di esposizione, pubblicazione è la più completa in questo momento su Cividale e la più recente. Un tomo un po' diverso per chiudere le 10 posizioni, ovvero l'VIII secolo, un secolo inquieto. Questo tomo non parla solo di Longobardi, tutt'altro. Ha un approccio storico-artistico. E perché allora ve lo proponiamo? Perché è anche questo una serie di atti di convegno, un convegno che si intitolava allo stesso modo, l'VIII secolo, un secolo inquieto, e che nel 2008, se non sbaglio, ha avuto luogo proprio a Cividale e faceva parte dell'iter di candidatura UNESCO di Cividale e dei siti seriali del potere longobardo in Italia. Quindi questo libro, oltre ad essere molto interessante per spiegare qual era lo scenario storico-artistico dell'Italia longobarda, dell'Europa e del Mediterraneo in questo momento di cambiamento, è anche una pietra miliare del come mai oggi c'è così tanto fermento intorno ai Longobardi. Facciamo un controllino. 1, 2, 3, 4, 3 che valgono 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfetto. Questi sono i 10 volumi da affrontare se si vuole avere un'introduzione al mondo longobardo. Questo non vuol dire che siano esaustivi, non c'è tutto, ovviamente. Questo non vuol dire neanche che siano i migliori per iniziare. Se voi entrate in qualsiasi libreria o andate su Amazon e scrivete Longobardi, vi verranno proposte innanzitutto più versioni dell'Historia Longobardorum, vanno sempre bene, e poi diversi volumi generalisti scritti da divulgatori o giornalisti o storici e giornalisti che vanno benissimo per affrontare il problema, per iniziare ad affrontare il problema. Se voi siete qui a sopportarvi i nostri video, supponiamo che questa fase l'abbiate già superata. Se così non fosse, il primo passo è quello. Dopo questo primo passo, allora, eccovi gli altri 10 volumi. Passiamo
al +1. Il +1 è questo volume qui, con un titolo abbastanza ironico. I raffinati metodi di indagine e il mestiere dello storico, l'alto medioevo italiano all'inizio del terzo millennio. Questo è un volume che possiamo definire per addetti ai lavori. Perché per addetti ai lavori? Perché prende in analisi quali siano stati le influenze e le correnti nello studio dell'Alto Medioevo in Italia e in Europa negli ultimi decenni. In particolare analizza come la cosiddetta Scuola di Vienna, cioè una corrente negli studi di settore molto attiva e molto forte, molto influente ancora adesso, abbia maneggiato il materiale storico relativo all'Alto Medioevo longobardo e non solo. L'autore ha una visione molto critica riguardo a quale sia stato l'utilizzo da parte della Scuola di Vienna di alcune forzature dal suo punto di vista. Ecco, noi ci troviamo abbastanza d'accordo con questa visione, anche perché abbiamo più contatti col mondo archeologico che con quello strettamente storico, e quindi vi consigliamo questo libro per comprendere le dinamiche che stanno un passo dietro il dato divulgativo, nelle dinamiche di come questi dati vengano interpretati e utilizzati per comunicare determinati valori. Bene, speriamo di avervi incuriosito, ci vediamo alla prossima e mandi!